Buongiorno, buonasera, buon pomeriggio. Non lo so quando e dove stai sentendo questo podcast, ma sono molto felice che ci sei. Oggi voglio parlare degli Evangeli, i quattro Evangeli, ma voglio parlare principalmente dell'Evangelo di Giovanni. I quattro Evangeli sono la base del Nuovo Testamento, tutto quello che è scritto dopo è basato su quello che c'è scritto nel quattro Vangelo, che è la vita di Gesù. Il primo Evangelo scritto è stato di Marco, perché in quell'epoca i cristiani avevano una persecuzione molto grande da parte di Roma e loro avevano paura di la storia di Gesù e tutto quello che Gesù ha fatto si fosse persa. Per questo l'Evangelo di Marco è stato il primo a essere scritto. Qualcuno dice che l'Evangelo di Marco in verità è nato di quello che Pietro parlava, l'Apostolo Pietro, perché Marco non era un apostolo, ma Pietro era molto amico della famiglia di Marco e è un Evangelo molto veloce. Se tu vedi sono 16 capitoli e sembra che Gesù ha vissuto una settimana sulla terra, è molto veloce perché loro avevano paura di perdere tutta la storia di Gesù. Poi abbiamo l'Evangelo di Matteo. L'Evangelo di Matteo è particolare perché Matteo era un cobratore di imposti, era uno che prendeva le tasse in Israele, li mandava a Roma, era odiato da tutti. E l'Evangelo di Matteo c'è una curiosità perché è l'Evangelo che più parla che Gesù Cristo è re. Cioè lui usa l'Evangelo per dire che i Cesari non erano la cosa principale, ma era Gesù. È l'Evangelo che più parla del regnato, diciamo, di Gesù. Abbiamo l'Evangelo di Luca. L'Evangelo di Luca è interessante perché Luca descrive le guarigioni, principalmente i miracoli di guarigione, con molto dettaglio, perché lui era un medico, per questo sicuramente interessava molto quello che Gesù faceva come miracolo fisico. Una cosa interessante è che tanto Matteo quanto Luca hanno preso più di 500 versetti di Marco, cioè la base dell'Evangelo di Matteo e di Luca è Marco. Ma poi abbiamo l'Evangelo di Giovanni. L'Evangelo di Giovanni non c'entra tanto con gli altri tre Evangeli. Giovanni ha scritto l'Evangelo per prendere due tipi di gruppi. Il primo i greci, il secondo i farisei. I greci perché i greci avevano una idea che il mondo era pieno di dei, ma esisteva il verbo, loro chiamavano il verbo, che manteneva tutto l'equilibrio nell'universo e sulla terra. Il verbo manteneva tutto in armonia. E è interessante che Giovanni inizia il suo Evangelo dicendo esattamente una cosa che per un greco era assurda: il verbo si è fatto carne. Cioè quello che i greci chiamavano della parola che manteneva l'equilibrio nell'universo, Giovanni dice: questa parola che mantiene tutto in equilibrio si è fatto carne, abbiamo toccato, abbiamo visto, abbiamo sentito. Questa è la prima cosa. Per questo Giovanni comincia parlando del verbo, perché quello era un linguaggio molto conosciuto dai greci. Ma poi c'è un'altra cosa interessante di Giovanni. Giovanni usa i miracoli di Gesù come segnale. Lui parla, se tu leggi l'Evangelo di Giovanni, che è un dei Vangeli più belli, lui parla che Gesù faceva dei segnali, non chiama solo miracoli, segnali. E questo per la nostra testa dell'Occidente non c'è tanto senso, ma per un ebreo sì. Loro avevano una lista di 10 miracoli o segnali che il Messia doveva fare e questo comprovava che quella persona era il Messia. Io ho una lista interessante perché la cultura ebraica, la testa ebraica è molto diversa da noi occidentali. Per esempio, loro credevano che il Messia doveva comandare la natura,
perché solo Dio può comandare la natura. Gli ebrei capivano che la natura è sottomessa solo a Dio, non è sottomessa all'uomo. E Gesù ha comandato la natura 2 volte, ha camminato sull'acqua, che a fisica dice che è impossibile, e ha fermato una tempesta, semplicemente parlando. E Giovanni mette questo perché questo è un segnale che Gesù era il Messia. Un altro segnale interessante che gli ebrei aspettavano era che il Messia doveva risuscitare un morto dopo il terzo giorno, cioè doveva risuscitare nel quarto giorno. Perché dicevano questo? Perché c'era un'idea tra gli ebrei che lo spirito poteva restare per 3 giorni, ma nel quarto solo Dio poteva fare ritornare lo spirito. E questo è interessante perché Gesù ha ricevuto la notizia che suo amico Lazzaro stava per morire, ma lui ha aspettato e è andato da Lazzaro quando era nel quarto giorno di morte. Per questo lì era un segnale dicendo: guarda, lui ha risuscitato un uomo nel quarto giorno, che è impossibile secondo la tradizione ebraica. Un'altra cosa nella lista è che solo Dio, solo il Messia poteva guarire un, un cieco della nascita, perché l'idea di loro era: se è nato cieco è stata la volontà di Dio. Allora per cambiare questo solo Dio può fare, nessun umano può fare. E Gesù ha guarito un cieco della nascita. Insomma, c'è un altro nella lista interessante che dice che il Messia doveva cacciare un demone senza nome, perché per loro il nome è molto importante. Io ho detto questo in un altro podcast, il nome di Dio. Se tu non sai un nome di qualcosa o qualcuno, tu non puoi controllare e tu non puoi capire che cosa è possibile, che cosa quella cosa o quella persona può fare. E Gesù caccia un demone senza nome, giustamente quando i discepoli non riuscivano a cacciare, di un ragazzo che si buttava nel fuoco, insomma, e Gesù lo fa. Perché dico questo? Perché l'Evangelo di Giovanni è un Evangelo molto bello, perché lui parla esattamente dei segnali agli ebrei, ai farisei, ai studiosi della sua epoca, ma parla anche ai greci. È un Evangelo completamente diverso di altri 3 Evangeli. Lui usa pochissimo la base di Marco e lui racconta una storia proprio mostrando i segnali di Gesù. E è l'unico che scrive alla fine: Gesù ha fatto molto di più, ma non avrà libri per scrivere tutto quello che lui ha fatto, ma questo segnale deve bastare, cioè quello che sto parlando deve bastare sia per i greci sia per i farisei. Io ti invito a leggere l'Evangelo di Giovanni, è un Evangelo estremamente bello. Se tu prendi una traduzione con un linguaggio più adatto a te, è bellissimo, è bellissimo. E questi 4 Evangeli sono la base del Nuovo Testamento. Noi abbiamo conosciuto Gesù perché loro hanno scritto 4 Evangeli. E tutto il Nuovo Testamento, Atti di Apostoli, insomma, tutta la lettera di Paolo si basa sulla vita di Gesù, che è descritta solo in questi 4 Evangeli. Che questa informazione ci possa aiutare, ci possa benedire e che tu possa leggere, ti invito a leggere l'Evangelo di Giovanni. Che Dio ci benedica.